considerare che gli spazi vuoti mi sembrava che a riempirli fossero le parole. Le risa e i silenzi. Poi mi convinsi che su quelle pareti vivono ancora le ombre e le voci di chi vuole raccontare. Pensi che ti faccio pena? La pena ti fa rabbia, talmente rabbia che vorresti andartene, rifiutarti di vedermi come sono. Ma siccome non puoi, ti dici che in fondo il fatto non è così grave e che tutto finirà come è iniziato. Ti sbagli! Non sai fingere! Non con me, non da ora! Non ci mettevano le finestre. Guardi dentro la finestra come lo stetrica tra le gambe di una donna. Poi arriva il giorno che ti basta quel pezzo di testa per guardare in fondo le gambe che la partoriscono e vederci tutta la vita. Il nome, il cognome, la prima volta in bicicletta, il primo amore, il primo dolore, il corpo della straniera che conoscerà per la strada, lo amerà per un'ora e lo rimpiangerà per sempre. I figli voluti quando sarà troppo tardi, i denti che traballano nella bocca impecchiata che non distingue i sapori e poi il volo giù dalle scale, lo schianto contro il muro su una strada ghiacciata o una dipartita serena tra le braccia dell'infermiera gentile. Vedi tutto fino alla morte, la vita inizia e la storia è già finita. Ci sono dei luoghi che durano per sempre perché si trasformano in un odore sottile o in un minuscolo filamento di luce, in una certa emozione che non ti abbandona mai. In questi luoghi ho capito che temere la fragilità è un errore. Ci permette di scoprire la meraviglia. Il riconoscersi piccoli ci fa conoscere l'infinita grandezza. La gioia è una parola che in un certo senso fa anche paura, perché è stata una parola che è stata anche strumentalizzata, usata, gettata via, banalizzata. Però in verità la gioia forse l'abbiamo anche un po' dimenticata. La gioia è qualcosa di profondo che c'entra con l'essere umano più profondo, che è dentro di noi.
E con piacere vengo su spettacolo a ritrovarmi in quella semplicità.